L'Atlantide non può restare ancorata al passato Batman è riuscito a sconfiggere Aquaman Guardate che fa Batman con il tridente Glielo infilza nella gamba di Aquaman Siamo stanchi di combatterti Sono stanco di combatterti Arthur Ora Batman deve salvare Supergirl Perché Black Adam l'ha stato operando lo Shazam Forza Flash picchia Wonder Woman e salva Supergirl Ma tu non sapeva che lo avrebbero tradito Dobbiamo andare Forza andate Black Adam fa precipitare Batman dall'alto Non hai via di scappo Vuoi cadere? Ti accontenterò No Black Adam fa cadere Batman Ti prego Batman devi sopravvivere Forza se non vuoi schiantarti Devi planare il tuo mantello Aprilo Bravissimo Così mi piaci Ora devi sconfiggere Black Adam A tutti i costi Che fa in tre? Per fare il Kanda Kadam Se resti qui sarai processato Dovrai prima catturarmi Batman E io ti ho sottovalentato per l'ultima volta Bene Devo salutarvi Mettete un mi piace Iscrivetevi al canale Ricordatevi che sta andando bene Il finale Giustizia Assoluta Giustizia Assoluta